Siamo il deserto, siamo il deserto, siamo il deserto, siamo il deserto. Siamo il deserto, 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 siamo il e con il tuo spirito. Alla beata Signora Maria, gli angeli e i santi e i fratelli, di pregare per me il Signore di Oro nostro. Amén. Signore pietà. Cristo pietà. Signore pietà. Grazie. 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 Grazie.